Che si occupa di poesia e di musica. È l'Associazione Culturale Concorso Guido Gozzano, che si è costituita nel 2000. E il Concorso Gozzano quest'anno è giunto alla 20ª edizione. E poi stasera sono come rappresentante della Biblioteca di Poesia Italiana Contemporanea, perché è una cosa a cui tengo particolarmente. Non solo Concorso Gozzano, iniziative, eventi culturali, ma la biblioteca ha questo compito di conservare, catalogare e dare in prestito libri di poeti italiani contemporanei. XXI. Avevo una coppa di gelato, mille sogni fatti di note fragili. Avevo un'estate, mi scaldava, parole salate, alte, inarrivabili. Avevo dei libri, mi sedetti in ogni pagina, bevi, fumai fino a recuperare il giudizio. Dopo ho avuto l'inverno, con lui gioco nascondino. Ricordi quella rosa, tagliata con cura sotto la luna? È morta subito e mi ha parlato, ma io non ho capito, o meglio, non volevo capire. Come al solito, sono sempre impegnata nella inutile impresa di raggiungerti. Ricordi quell'abbraccio, affogato in un mare di delirio? L'ho messo su una tela ed è lì che mi parla, ma io non ascolto, o meglio, non voglio ascoltare, come al solito. Non guardare, dice, non si sforza, penso. Intanto strizzo ad ogni passo dubbi, paure, impulsi, sorrido. E mi spingo comunque gli occhi e rifletto comunque il fuoco. C'è un vuoto che non vuole essere riempito. Non c'è superbia, furia, disincanto, allegria che possa riempirlo. È un abisso fermo, profondo, ancorato ai margini della malinconia, senza ponti per attraversarlo. Talmente oscuro che non lascia vedere fondo, talmente cieco che persino la eco inghiotte. Eppur devo camminare così, con i fantasmi nascondendo la sua bocca, perché io non possa vedere, perché io non possa sapere. Grazie. Quel padre spiegava a suo bambino la leggenda del Perseo o delle altre statue intorno. Ti tenevi defilato e curvo, rinnegandole l'aspetto, la barba da moderno mangiafuoco. Eppure quanta complicità, quanta dolcezza nello sguardo, nelle parole del racconto. Mi dicevi di vedere dalla postura del suo corpo, in quel passo quasi incerto, quasi l'antropolo, lo stile di un uomo di poche pretese. Tu l'avresti voluto così, nel condividere la vita insieme.
semplice e un po' grossolano, caldo e protettivo come un guanto, con indosso la tuta da operaio. Di notte sul tram, vedendola salire nel buio, il velo nero sul viso, mentalmente fa i calcoli sugli effetti potenziali di un improbabile ordigno. L'ombra si siede, il niqab e la frode di spezie ne avvolgono il corpo come un sudario di tenebre. Ti domandi dove andrà. Esisterà per lei un'altra vita, fatta di luce e colori oltre l'oscuro? La capolina si scende, lasciando alla notte un senso di lutto. Adesso è solo col suo libro e io mi sento incosciente, sciagurato come un padre che ha lasciato la pistola carica in mano a un bambino. Dedicata al tempo, quindi alle stagioni. Siccome a me le stazioni fanno sempre venire in mente scene legate agli addii tra innamorati, inizio con una poesia d'amore che si intitola Reliquia. È così che ricordo il tuo corpo, sole minuscolo, ingoiato da un cielo di lucciole e assenze, come candido marmo. Una perla screziata di buio per ogni silenzio che custodisci con mani di neve. Pochi giorni, le creste spampanate dei soffioni turchini che si agitano in questa distanza a rallentatore, di paura in paura. E tu sei una statua bellissima, terribile, senza occhi né voce, reliquia del mio desiderio. Voglio tenerti. Un ossicino traslucido, una ciocca di capelli velluto, una goccia di sangue carminio, anche un dentino per la fata che sono quando ti rubo il respiro. Voglio tenerti contro il mio cuore o nella teca dell'ombelico. Voglio che l'odore di muschio che ti sboccia umido in un'ombra del collo mi si arrampichi addosso lungo la schiena. Quando tornerai ad abbracciarmi, avrò cresciuto un piccolo bosco d'inverno, bianchissimo, dentro le vertebre e in bocca. Rientriamo tra qualche giorno, nel mese d'agosto, vi leggo un testo che si intitola 10 agosto. Se vedessi una stella cadere nel cielo notturno d'agosto, una stella vissuta un milione di secoli fa, il suo ricordo, uno sciame lumino che si sgretola un poco, come fa la memoria quando viaggia correndo per campiture celesti. Non le chiederei nulla, nessun desiderio da realizzare, ma pronuncerei sottovoce il tuo nome, un'orazione segreta, perché da molto lontano, da un tempo infinitamente distante, è tornato a trovarmi. In un'altra galassia, in un universo fratello, miliardi di tramonti passati, c'era una piazza in cui si affacciavano nuvole di un bianco cangiante e noi al centro di quel candore sospeso. Allora tutte le parole erano messe a tacere, solo le mani si accendevano, comete irrequiete, e ogni sguardo era limpido. Ancora non conosceva la fine. Il titolo Datteri a colazione, che racconta l'incontro con una persona che viene da molto lontano e il confronto tra due modi diversi di intendere il cibo. Datteri a colazione, mi dici, ogni giorno, e io immagino quei piccoli soli morbidi, dolcissimi, che vengono da un'altra terra, in fila indiana tra le tue labbra, passare al vaglio dell'alba, mentre io li snocciolo una volta l'anno, nei giorni della festa, quando la neve mi ricorda che sono altrove, persa tra
tra gli abeti incappucciati di stelle in plastica e i lacci di luce sbiancata a intermittenza. Datteli a colazione, ti dico, di rado, perché qui il sole è un ricordo rinsecchito passato di un'altra vita che non ha conservato memoria, un'immagine sfocata che tu adesso mi porti in dono, un Natale improvviso d'estate, una piccola stretta al cuore. Grazie. Influenza anche solo leggerti da lontano, a varie miglia di distanza, quando Michel se in casa c'è aria, pesante, e le storie che mi racconti ogni giorno mi entrano in corpo, nel sangue, si aggrappano ai globuli rossi. E non ho anticorpi contro di te, così per mutazione poetica mi instilli il gene del sospetto che ogni cosa che io scriva o faccia sia l'origine e il risultato delle nostre lenzuola macchiate, delle briciole che lasciamo al parco, delle impronte che perdiamo sulla spiaggia. Togendai. Non so dire se sia pioggia o piuttosto acqua del lago mandata dal vento, anche nuvole poggiatesi in testa alla montagna. Nudo nell'acqua calda della vasca all'aperto, al riparo delle intemperie, mentre a un passo assisto alle bufere, che pure mi appartengono, e le distese d'erba ondeggiano, resistendo senza opporre resistenza. Sempre io vorrei essere così, completamente vivo. Il premio per la bugia più grande. Mi dispiace, è inammissibile, ma non ho resistito a finire la fetta che avevo tenuto per te. E già che c'ero, nella fretta di sapere, ho anche aperto il pacchetto di quel libro che volevo regalarti. Allora ti racconterò una storia più bella di te, che arrivi nella stanchezza delle scarpe alte e che bellezza di più non potresti, mentre posi le calze sopra il divano e fai cadere le gambe sul pavimento, rovinando in un sonno perfetto e profondo un corpo che mi galleggia addosso, mentre resto fermo in equilibrio per evitarmi il risveglio, cercando senza l'audio di cogliere la differenza tra i programmi in TV, un corpo con un respiro che è l'unico rumore che si sente nella stanza, ma che non è russare quanto quell'inspirare insieme aria e sogni, un ingolfarsi d'aria e sogni, ecco cos'è, e la soddisfazione di ritrovarsi intatti dopo la guerra passata in strada o quelle bombe vissute, anche solo narrate, sotto forma di rabbie mobili nella metropolitana o imprecazioni di cristallo sopra la pista ciclabile o code in auto con i capelli irraccoglibili. Se ci fosse un premio per la bugia più grande, lo darebbero a noi quando ci diciamo la sera, per non pesare sull'altro, che non siamo stanchi. Pensando alla strada che avrei fatto per venire qui, in realtà siamo passati dall'autostrada e non dalla statale, ma il flash che avevo in testa era quello di un altro viaggio fatto poco tempo fa, e sono le piazze uguali a mille altre piazze, i capannoni vuoti lungo la statale. Qui Texas Piemonte, campi bruciati sotto le ali protettive del Monviso. Tu, prostituta in minigonna, sudi. Il sole è su allo zenith in tangenziale. Dei pieni i vuoti, i moti irregolari, ancora qualche store di scarpe, tra le rotonde delle estati e dei natali. Il Niger batte la fiacca tra le frasche, il sale a botte sopra i sogni di Alima, le sue speranze d'acqua minerale, l'oro africano tra queste gambe stanche, aperte sul presente, luglio aborto, al lato coda, e lui che va giù al mare da moglie e figli, paga solo un po' d'amore. Era dedicato ovviamente a una prostituta particolare, e mi sembra anche la location giusta, una, insomma, un po' ballabile.
Italia, volendo. Parla di un uomo brutto che ha una gobba sulla fronte e che si innamora, chi lo sa di chi, vediamo. L'uomo con la gobba sulla fronte ha una testa che pare un mastodonte, dorme sempre sotto il ponte, esce solo a notte fonda, scappa appena scatta l'ora della ronda. L'uomo con la gobba sulla fronte fa di nome Amilcare Caronte. Sono nato dentro un monte, sono brutto, sono orrendo, con la gobba sulla fronte il mondo offendo. L'uomo con la gobba sulla fronte è un grande pensatore, lui pensa senza sosta, medita, associa, coglie i nessi alla fonte, intuisce tra le righe e capisce quel che costa una vita con la gobba sulla fronte. Il giorno che incontrò una donna senza naso, pensò: son benedetto io, sia benedetto Dio, che in questa vita m'offre il più lucente raso. Ciò che tu chiami scempio è vero amore mio, orrore innamorato che non nasce per caso. Di solito la faccio tu alla fine, ma in assoluto, chiudi i mari in una bolla, metti il mondo in una ampolla, tu sei il re, tu sei l'astuto, dici dentro l'universo, sono io che faccio breccia, poiché ho la neocorteccia, dalla bestia son diverso, è da Dio che prendi spunto, metti il mare in una bolla, chiudi l'aria in una palla, oh peccato, sei defunto. E poi ma con una, ecco, vediamo, sì, questa qua è estiva, che è la zia Lina. L'apparenza inganna, ripeteva molto spesso mia nonna, perché quel che a prima vista appare freddo certe volte brucia, mentre un cuore che si mostra tanto appassionato a una donna si rivela sovente un grande attore non poi degno di fiducia. Un cuore di panna per te, recitava cantando una famosa pubblicità anni 80. Io ricordo tutti i baci che hanno sciolto le mie timide paure, e quel cono gelato, e le lacrime a pioggia nel mese di settembre condivise con le amiche della scuola. Piangi e cresci, sentenziava fredda zia Lina. Lei che all'amore, così si diceva in famiglia, in un giorno d'agosto aveva rinunciato. Buonasera a tutti. Leggerò alcuni testi, insomma, un po' particolari, poesia che riguarda un po' questo nostro tempo, un tempo fatto di corsi e di corsi storici, tempo particolare che ogni giorno ci mette sempre più uno contro l'altro. Primo testo si intitola Generazione. È bastato un silenzio di poche parole per conoscere l'importanza del tempo degli ultimi giorni di luglio. Un battito senza cuore nell'indecidibile fra aria e vento, affluenza e sguardo. Perché siamo generazione che regge l'alcol ma non l'amore. Un brivido, un passo, un'incertezza nell'assenza di madre morente. Buonasera. Io sono l'incidente, sono la vecchietta e sono il giovinastro e chiedo silenzio quando la poesia è sul nastro. Allora, io abito a Torino,
sono un immigrato di seconda generazione, figlio di quegli immigrati arrivati a Torino negli anni 70. E quel testo che andrò a leggere parla appunto di un bambino che negli anni 70 abitava a Torino, aveva un vicino di casa piemontese che lo prendeva tutti i giorni in giro con nomignoli e varie parole. La poesia si intitola Aranci, mandarini e mandaranci. Imparai subito, fin da bambino, a distinguere fra arance, mandarini e mandaranci. Mi spiegava infatti il signor Scanzetta, vicino di casa, torinese di quarta generazione, che le arance simboleggiavano la cultura piemontese, grande, grossa e succosa. I mandarini invece erano sinonimo di meridionalità, di chi arrivava dal sud, piccolo, rachitico e per certi versi aspro. Il mandarancio, quindi, non poteva essere altro che l'incrocio di là a venire di queste due culture. Crebbi così col complesso del mandarancio. Divenni uomo e mi sposai, o forse prima mi sposai e poi divenni uomo, o forse ancora lo devo diventare, convivendo tuttora con mia moglie. Perdonatemi però, ho dimenticato o non voglio ricordare la genesi di questi eventi. Resta il fatto che vorrei spiegare a chi mi volge delle parole solo il dorso, che sanguigno si pronuncia indugiando sulla mia, e trambiere lo si scrive con la N o con la M, è indifferente. Reciterei poi con gli occhi chiusi a muso duro la poesia sui limoni a quei poeti o pseudotali senza scorza e senza aura. Grazie. Lettera. Ti scrivo con i colori che per primi ho sotto mano, giallo, verde, rosso, nero e blu. Con tratto fine o tratto spesso rompo il verso, ed il seguente rimane sempre sull'indeciso. Non trovo differenza tra penna, matita e computer, forse perché sono trambiere prestato alla poesia, così come una chiave da 14 tenta di stringere un bullone da 11. O forse ancora perché sono imperfetto, come quella voce che arriva tra le cuffie dell'iPod ed annuncia sulla metro la prossima fermata. O ancora perché sono imperfetto nei tempi e nei modi, imperfetto come quel ristorante a cui nel nome manca uno dei fondatori di Roma. Imperfetta è anche la voglia di scriverti fra le mie certezze o carezze, perché nemmeno un raggio di sole è capace di scaldare senza prima aver scoperto ai piedi dell'armadio un'inesorabile striscia di polvere. Parte tua più indifesa, quella dove versi gettano voci nell'urgenza di carte strappate, cestini da riempire, piatti pieni d'acqua e occhi, i tuoi occhi fermi per la noia di una qualunque gioia che graffia sull'impronta rossa della fame. Poi ho scritto questo testo così, quasi per scherzo, si intitola Poesia richiedente asilo. Ho immaginato cosa si sarebbe detto se i social network fossero esistiti quando ero bambino io. E quindi, sono siciliano che abita a Torino, sono anche io un migrante. Insultatemi perché i miei nonni vi hanno attaccato all'anemia mediterranea, e non vi dico come. Insultate i miei cugini, vi hanno rubato il lavoro, e non vi dico perché. Insultate, se avete le palle, inseguite i miei amici che vi taglieggiano, vi chiedono il pizzo, vi borseggiano a porta palazzo. Insultate i miei genitori perché vi hanno preso la casa, piantato il basilico nel bidet e buttato nel cesso la vostra polenta concia. Sono stato dove tu sei nata, al centro esatto del sangue. Ho viaggiato per terre da te soltanto esplorate. Hai dato nome, cognome e virtù da consegnare al futuro. E il mio presente adesso si inalbera sopra questo cammino. Hai riempito le vene di rosso carminio, definito un'origine che pulsa come il battito degli avi, degli eredi, che adesso io dovrei vestire dal loro giorno, notte ancora giorno. Nel frinire di grilli e di cicale io ti perderò,
senza mostrarmi titubante alle inadempienze, che se avessi conosciuto l'ora di quest'attimo, non sarei qui a ringraziare l'atto del tuo avermi reso figlio. Grazie. Ultimi alla lista della spesa. Sarò al bancone degli ortaggi. Se non ti voglio più, non è che non ti voglio, è che non so come spiegarti che ti voglio. Però tu mi puoi comprare. Pazienterò vicino a un cavolfiore che è il posto dedicato all'aspettare che sia una mamma ad arrivare, qualsiasi altro amore, ti aspetterò. Mi manca l'ozio dei 20 anni, mi viene bene stare qui e aspettare. Aggiungi un quadro con una mia foto, c'è una parete ancora bianca dietro quella porta. Tornando a casa questa sera mi sentivo troppo solo, ho chiuso quella porta e ho visto la parete bianca. Alla TV un tizio giapponese con una maglietta a righe orizzontali bianche e blu beveva mentre fredda abbandonato sopra un divanetto, guardava sul muretto 6 donne vestite solo di foglie. Era un film degli anni 30, giapponese, progressista, che non voleva dire nulla. Ho spento la TV, ho chiuso quella porta, ho appeso la mia foto alla parete bianca. Il gusto del mio sangue. L'ho morso ancora poco fa per tenere a bada certe cattiverie. Non ti chiedo allora di succhiarle, son cattiva, te l'ho appena detto. Ma certi giorni so fare anche l'amore. Lo ricordo bene cosa posso diventare. So amare così tanto che se ci torno solo col pensiero sono buona a piangere. So stringere così forte teste, mani, gambe, figli e cani che anche il primo tizio che si trova qui a passare si ferma per cercare un solo abbraccio. Ma a volte ci si perde tra le cattiverie altrui, o peggio, tra l'impianto di 2 scarpe lasciate dietro a una vetrina. Per le stagioni, non è che l'auto la tiri via dal box solo in primavera, e quindi monto la cucina, prima tua, ora mia. Mi manca ancora 1 o 2 chili di pensili, di viti o di bulloni, o mi manchi tu. Farò che mi dimentico dell'ultimo pensiero. Ho da fare molto, ho da fare adesso. È una poesia sulla tregua. All'ombra il riccio s'apre, si squaglia sulle foglie. Gli fischia un capriolo a ore 9 che vuole compagnia. Quello niente, strabocca gli arti, 4 a terra come crocifisso. Dai rami in alto, intrecci di serpenti, sapientemente attorcigliati i rami, fan credere ai cristiani di essere buoni solo tra la terra a scivolare molli, a colpi d'anca, scarsi di risate, lì, perennemente retti, arrotolati, poi di nuovo, come cinghie tese, concentrati nell'andare, e 1 e 2. Avessi l'occhio, l'occhio per vedere mimetiche impalpabili di lavorii, di bosco, sarei 12 mesi all'anno esploratore, vestito da una sarta, vergine, le mani bianche come di ceramica, lo dovrei avere. L'odore agro di una vergine su collo e spalle, l'odore di quella che come matrimonio sa solo immaginare, l'andiriviene di un ago ed è già tanto, strabuzza rosso sulle guance, cuce su e giù. All'ombra di 2 piante accovacciate con l'aria di 2 vecchi messi in una sala di ospedale, il riccio dorme, si apre, si squaglia, una conchiglia sulla sabbia, e se il rumore di onde e il rumore di cicale tregua. Tregua dopo sole, fame, sete e mostri che attraversano le strade. La mimica è la stessa, rimbalza il fiato sulle foglie, ondeggiano tra piccoli respiri come onde, e 1 e 2. Se avessi fame, fame da riempire le tasche di ogni ben di Dio che la natura mi offre, camminerei 12 mesi all'anno scalzo, a bocca aperta, per aspettare che cadano dal cielo pioggia santa, fichi allampanati, che aspettano che passi per cadere dai rami pronti, per essere assaggiati, se avessi fame, detto. E intanto che progetto di desiderare una qualunque cosa all'ombra, come il riccio, aspetto e aspetto. In alto, dall'altra parte della valle, sopra una collina scabra, lisciata dall'estate, un uomo da bere le sue piante, tutti, dico tutti, hanno loro da fare. I frutti si gonfiano di acqua e sole, a quelli delle piante le manca la parola. Potessero parlare, sarebbe caldo, sete, tormenti e poche gioie. Ma poi scende la notte a sollevare i rami in alto. E adesso è tregua. Tregua. Grazie.
nel motel come quelli che ci sono alla tele, il portiere legge un porno in mezzo a mosche nere. Le blatte giocano sotto la moquette, le ragazze sognano di fare le soubrette, una è vestita come una majorette. Se non fosse già strappata forse viene via con me. Garibaldi qui non sanno manco chi cazzo è. Puzza come Charlie il cane del cartone, vanno in paradiso lui le pulci di padrone. Quella macchina è ancora lì fuori, fari spenti, la pompa di benzina sembra o per complimenti. Siete in due, uno mangia come un porco, un infarto, una pallottola, un uomo morto, l'altro fuma che non sembra farlo apposta, ha le dita gialle e una moglie vecchia, lo stipendio se lo fotte con le partite a stecca, tornando a quello grasso, ora ha la gola secca. La fretta è cattiva consigliera, una troia si avvicina per parlare, si appoggia alla portiera, dalla stanza 9-4 uno bravo esce e sale, e ha una sacca tracolla. Presentarvi Franco Adorno, è una new entry dei 10 previsti l'11esimo, così possiamo anche fare una squadra di calcio, e lui è disponibile a fare il portiere, molto bravo in questo. La parola a Franco Adorno, a dopo. Inizio. Prendo qualcosa di te, che poi viene su, bolle in superficie a respirare, senza carne né terra, poggia la nuvola dentro l'oceano di cose, di momenti. Prendo qualcosa di te, anche se so che non basterà per contenere l'assedio. Prendo qualcosa di te, quando non mi guardo. Fulmino il passaggio dei giorni, infine si sfada come un soffione di chiaro dei piedi dell'autunno. Prendo qualcosa di te che sta all'amore della luce, suona cieco nella penombra dei sogni. C'è fuoco in novembre, affanno, prende stracci di sole e li porta nella fortezza. Il cuore a volte ha occhi differenti, lascia tracce, ricorda parole e voci che non ci sono più. C'è questa cosa in novembre, prende tempo e mi tiene le mani. Gli argini sono liberi, i crisantemi hanno occhi gialli. Novembre muove la coda, cattura pomeriggi liquidi di luce nelle tasche. Ho consumato il tuo nome, l'ho tenuto prigioniero dentro novembre, a riparo. La notte porta l'eco dei nostri ritardi, tutti intorno in chiaro silenzio. L'inverno a messa. Nel primo banco della chiesa i bambini stanno seduti zitti e buoni. Fuori la nebbia aggredisce la luce del mattino. L'inverno è ritornato e ha chiuso l'amore in una scatola. L'evaporazione delle ore è rimasta nell'aria. Entra e si siede con me, è gelido il suo tocco. Nel primo banco della chiesa i bambini stanno attenti alle letture, non parlano. Guardano verso la messa e la vetrata oltre all'altare. Fuori mancano manciate di giorni a Natale. L'inverno cambia pelle e accompagna la fragilità degli atomi, il loro ombro si libera e suona nelle gole degli angeli. Nel primo banco della chiesa i bambini alzano gli occhi, sciolgono le mani, si cercano. Fuori il sole rincorre la nebbia fino alle colline. La madre traduttrice di tutte le Americhe nascoste, ubriache, splendenti. Veloce notizia al telegiornale, la tua serena morte a Milano. Le poesie ti stanno a guardare. Il lavoro non è arrivato.
Sul quaderno dei compiti c'è un quadretto blu, dove pomeriggi liquidi luci mangiano atomi di luce. La disoccupazione è una scimmia isterica. E la gente che ascolta i tuoi guai li porta a casa per dire qualcosa alla moglie, come diceva. Simone ha due figure accanto al letto. Massimo dice che sono il dottore, ma io non ci credo. La scimmia vive con me. La poesia non è né corsiva né stampatella, ma un volume di luce che colpisce il petto di Simone. Spero che guarisca, così passerò fuori dal disegno e inizierò a giocare. Nella vetrata del balcone, i testi dei nostri corpi si accompagnano, si alzano. Non posso aiutare Simone. Si offrono con la Y, poi cancella. Le nostre mani sono una buona giornata di sole. I nostri cuori sono facili bersagli. Simone intanto è rimasto sul quaderno. A dormire, non ce l'ha fatta a scappare. Papà, usciamo un po' a giocare. La scimmia mi tira la manica, poi mi lascia andare. Visto che dicevamo che eravamo qui per divertirci anche, per unire la musica e la poesia, ho pensato di fare una cosa un po' ridicola, ma l'ho scritta qualche tempo fa. È una poesia che è la parodia, però una parodia seria, di una canzone di Guccini, Odisseo, Odysseus, quindi regolatevi di conseguenza, come se fosse chiedere poco. Io la canticchierò veramente, per quanto la cosa sia ridicola, dato che il ritmo è quello, io cerco di darglielo, Preparatevi al peggio. Guccini, Odisseo, parodia. Bisogna che lo affermi fortemente che io non sono di letteratura, però una solitudine di gente mi sospinse pian piano nella scrittura. Quando guardavo l'orto, i muriccioli, le nubi basse, l'afa, le zanzare, c'era il mio cuore che faceva voli, l'anima mia pacata nel sognare. Ma il sogno nel silenzio strigliolava, sentivo passi che non decifravo, nessuno intorno a me mi assomigliava, che ci fosse dell'altro, io lo pensavo. Così, guardando dentro le distanze, capii che la parola era il mio viaggio. Uscii con la parola dalle stanze, mi feci ardite navi di linguaggio. E il linguaggio trascurato mi travolse, seppi che il mio destino era poetare. Con un dubbio però che non si sciolse, senza futuro era il mio verseggiare. A ogni verso reinventarmi un mito, a ogni strofa disegnare il mondo e perdermi nel gusto più proibito, quello di quando svelo e non nascondo, ma incanto fa brillare false rotte, dove era il vero, dove l'invenzione. Il giorno si confonde con la notte, la vita in una bolla di sapone, e tutto è vano e sento che la morte è ormai vicina e io non ho compreso se fosse questa o un'altra la mia sorte. E che cosa ho lasciato e cosa ho preso? Mi resta solo la precaria gioia di aver aperto scrigni di bellezza, colorare la vostra e la mia noia con tinte di un'eterna fanciullezza, lasciare fra il ciampo e uno sbaglio, fra un goffo, un tentativo ed una rima, la porta aperta e sì, è pure un abbaglio, a sensazioni sconosciute prima. I calzini a sacchetto. Mi resta di te aver imparato a unire i calzini a sacchetto, tolti dal filo, perché non vadano spaiati. Altre donne me lo avevano spiegato, senza successo. Con te ho capito la tecnica, ora mi riesce facilmente. Sto
Sto scherzando amaramente. Mi resta di te molto altro, compresa l'indebita speranza nei riallacci. Ora che so come tenere unite le coppie di calzini e imparo piccole pazienze quotidiane di fare, rifare le cose. Concludo, perché poi basta questa. Si intitola Gli occhi. Passerei minuti e minuti e minuti a guardarti negli occhi. Mi rende felice guardarti negli occhi. Ed è la prima volta in vita mia. Ho avuto paura sempre degli occhi puntati della gente. Gli occhi sono voragini di luce affascinante e buio. Dietro il buio, come dietro la luce, si appostano cecchini pronti allo sparo, ma i tuoi mi riconoscono. Con un cenno che so, mi lasciano passare. Cammino cauto fra i tuoi fiori fragili, evito come un uomo i trabocchetti. Tengo per mano te e l'insicurezza che ci accompagna ammansita. Potremmo cadere, certo, ma rischiamo insieme, e forse è questo vivere la vita. Buonasera. Un mazzolino di fiori. Voglio rinascere fiore, così ho deciso. Non campanola o narciso, sarò fiore di campo. Il destino è segnato. Uno di quei fiori che si confondono, ma stanno bene nell'insieme. Un fiore povero, anonimo, capace di aromi tenui e persistenti, di impavida resistenza ed ombre lunghe, ripiegate. Dal nulla provengo e tornerò, pronta a rinascere con cime, forse, ad aprirmi ai raggi e alla prima rugiada. Sarà dolce ed effimera la vita, così chiara la sorte ad ogni burrasca, evidente il dispiacere e il gusto dell'essere colta. Questa è dedicata alla mia amica Marina, che non è lei, è un'altra Marina. Nella cornice. E lei mi disse, stare nella cornice piuttosto che nel flusso. Ed io compresi, al volo capii che potevo essere io. Quanto equilibrismo sulla cornice di ogni giornata, quanta corsa dietro gesti e parole. Pensavo di cantare poesia e mancavo la vita, senza sostare su ciò che non riuscivo a dire. Storti versi, storte le lune, quanti parapioggia. Quando ho iniziato a stare in ciò che separa ed unisce, confine che tutto prepara, sul quale incontrare volti, storie, allora ho visto i miei nonni, il giardino, la casa, le mie memorie. Questa invece è dedicata a mio marito Pierpaolo. Si intitola Nuovo tempo, nuove tele. Percorri le nuove rughe, santificale. Quelle costruite nel tempo insieme, amore. Sono i solchi di parole perse e ritrovate, di nuovi interminabili maglioni sfilati e ritessuti. La nostra tela, quella del tempo, a volte sospeso, a tratti ripreso. Il ritratto, l'opera incompiuta e meravigliosa, di sguardi e corpi ancora acerbi nonostante l'inverno. Memorie perdute, dedicata a Genova, la mia città. La città si perde, come fantasma s'agita ed esce. È lupo mannaro, inquieto, incerta di spazi di luce. La città è bugiarda, crudele, falsa. S'alza di notte, si tuffa in luride acque, si smarrisce e torna, puntuale, immobile, a specchiarsi d'azzurro. La città, quella della tua memoria, si insinua. Vorresti cacciarla, non trovarla mai più. Eppure lì. Lascia i suoi sassi di gabbiani sfiniti, scintilla di illusioni senza tregua.
Puoi solo attraversarla, farti attraversare dalla sua lingua, eppure riprenderla, guardarla nevicare in quella palla di Natale, in memoria di te. Grazie. Abbronzato dal sole, fuma sigarette straniere, dall'aspetto così pulito, dall'odore così dolce. Divertente come i bambini così ben vestiti in riga da far dire a lui di ritorno a casa che sono così carini guardandoli dalla testa ai piedi. Lui di ritorno a casa col cappello di paglia mostra diapositive a colori di una vipera e un pipistrello e dove andare e dove si trova. Seduto, bevendo vino con i grandi di fronte al fuoco, raccontando per tutta la notte dei posti dove è stato e delle persone laggiù. I bambini vorrebbero ascoltare, così si avvicinano di soppiatto. Io tornerò a casa col mio modo di pensare e uno zaino pieno di segreti da mostrare. Mentre tutti provano a immaginare cosa gli occhi di lui di ritorno a casa abbiano visto, qualcuno come lui di ritorno a casa è ciò che ho sempre voluto essere. Mani e occhi guidano e trasmettono come non riesco altrimenti. Ballo la mia anima attraverso il corpo. Ballo il momento. Lì è vita. Lì sono per fragili attimi. La musica finirà e finisce. Ma io ballo. E ora ricominciamo con la seconda parte, il secondo turno. A partire, cominciamo con Marco Macci, seguirà Silvia Rosa, Gianluca Moro, Valeria Bianchimian, Salvatore Slando, Cecilia De Angelis, Carlo Molinaro, Francesca Lagomanzini, Danilo D'Aglari e Franco Adorno. Intanto un grazie agli amici che sono venuti, a chi per la prima volta magari ascolta poesia e allo spazio che ci viene dato. Con i giochi della noia, mandati al macello del grottesco, con le gnami nel cuore. Vorrei essere tessidra per trattenere la sabbia prima che giri sul riflesso di un deserto incolore. Vorrei il tuo ventre di donna per salvare il mondo dal dolore. Ieri ho visto un fiore appassire, non più acqua né luce, giorno dopo giorno, con il gambo piegato, i petali sgretolati. Si è spento così, senza emettere un suono, come i tanti conglomerati di questa nostra umanità, che nessuno più ascolta. Sì, è andata proprio così, la tua vita conclusa, senza aver avuto una storia. Adesso vorrei fare due poesie che in parte sono collegate fra loro. La prima non l'ho mai letta in pubblico, perché ho paura di emozionarmi, in quanto l'ho scritta esattamente 30 secondi dopo aver appreso che Brooklyn, cioè il Ponte Morandi, era crollato a Genova. E non è assolutamente una poesia d'occasione, perché l'ho scritta piangendo su una panchina. E non è per fare così, è semplicemente che odio le poesie d'occasione. Questa non l'è, credetemi. L'altra invece è dedicata a mia nonna che era di Genova e quindi ho collegato le due cose un po' assieme, è quello che mi lega molto a questa città. È una poesia molto breve, Non avevo le lacrime, non potevo scrivere di più, non ce l'ho fatta. Dove siete, anime di Genova? Dove siete, amici e conoscenti, parenti e persone mai incontrate, scese nell'abisso del niente. Io vi guardo con il cuore in macerie, le lacrime che bagnano il silenzio, la strada interrotta dalla pianura fino alla torre di San Pier d'Arena. Guardo la nostra fuga disperata, adesso che ogni dignità si è persa, verso un'improbabile libertà. La spiegazione è questa, anche attenzione, Genova, Liguria, mare, per me di pianura, di per chi, insomma, diciamo che il mare non ce l'ha proprio a casa, è in qualche modo anche un po' un punto di libertà, diciamo. Quindi
la chiusura, il ponte che cade, per me anche è stato quello, qualcosa che già in questo momento difficile mi ha fatto sentire ancora più lontano, se vogliamo, dal collegamento verso la libertà e verso gli altri. Adesso leggo l'ultima, che si chiama Raccolta indifferenziata. L'ho gettata come un peso, la tua macchina del caffè espresso, l'unico oggetto utile che io abbia mai ereditato, a parte la statua di una Madonna, alta quasi un metro. Dicono che davanti alla statua hai pensato a me, dicevi fosse un oggetto a cui ero molto affezionato. Io non me lo ricordavo nemmeno che tu avessi una statua così, alta quasi un metro, e francamente non mi importa più di tanto. La statua è così orribile, con la coroncina di lumini in testa, le lampadine che si illuminano, sembra proprio un catafalco. Però la macchina del caffè adesso l'ho buttata nel bidone nero, quello per il rifiuto indifferenziato. In quel momento ho pensato a te nella cucina, io che come sempre non c'ero, l'ictus sopraggiunto improvviso, la tua caduta sul pavimento. Hanno lavorato la statua, questa statua brutta della Madonna. Adesso mi è rimasta solo lei. E non c'è tanta differenza con la tua vecchia macchina per il caffè. Riesce a essere comunque sacro tutto quello che mi hai lasciato. Grazie. Ciao guest, ti voglio chiamare sul palco, che è il mio amico tutto Fanni e niente al posto. Ti ha scritto una poesia, io la dedico, ha detto, io la dedico a te, ma non è su di te, ma non è per me, non è per te, mi hai fatto venire in mente tu di fare questa cosa. E allora adesso voglio leggerla, mi ha detto, come la legge. Un applauso a Super Fanni. La vuoi la musica, vero? Yeah! Ti devo incontrare, passami la videocamera. La giustizia è da prima che fosse scritta. Non vi ricordate più di me? Forse state festeggiando un giorno nazionale importante. Lo prevedevo, ormai è tutto prevedibile. E le lancette hanno moto chimico, non meccanico, assolutamente liquido per me. A gocce scende il tempo. Omicidio, no, stillicidio, piccole verità che lentamente vengono distrutte. Grazie. Come nuova di gradini sul palmetto quando piaccia di collina, c'hai presente Tizio in Palestina, sta la religione tanto quanto sto alla rima. Amico Nanna, ce l'abbiamo qualcosa di tropical. Prima della seconda ondata di poesie facciamo un po' di tropical. Andrea Norese alla chitarra, Andrea Scagnelli alle macchine. Non si sono mai visti per provare, neanche io con loro. E intanto mentre facciamo l'aperitivo mettiamo un po' di musica. La montagna non si muove, ma quel piano va a delirio.
ancora di ottima salute. Lascio la parola. Poi io non sono abituato a stare sul palco, quindi preferisco lasciare lo spazio a chi lo merita. Grazie Luca. Istruzioni per l'uso. Sfogliami lentamente, sfilami, prima il nome, poi il cuore, in ultimo strappami via la mente. Ricorda di starmi sulla pelle in verticale, premendo come peso a piombo tra le cosce, sullo sterno, aderendo bene al solco vivo del volto. Ondeggia sempre dalla parte opposta alla mia direzione. Non cedere alla tentazione di un rotondo abbraccio. Mantieni la tua forma, la linea nera di demarcazione. Chiudi sempre ogni porta. Si capisce che se scappo, tu non puoi restare. Del resto non si è mai vista un'ombra senza nulla da macchiare. Ora ti dico una cosa strana, una di quelle che poi mi dici che sono matta. Voglio baciare tutte le donne che hai amato, ma proprio tutte, per ritrovare sulle loro labbra l'orma delle tue, e voglio stringere tra le mie braccia tutte quelle che verranno, perché tu possa ritrovarmi quando cercherai altrove l'eco della mia pelle e le mie mani e la forma che il tuo corpo ha dato al mio, esatta. Voglio essere un uomo per possedere tutte le donne del mondo, che non resti nemmeno una che tu possa avere senza sentirmi che ho toccato quel corpo. Voglio essere un uomo e voglio farti l'amore e voglio farti la mia donna e voglio starti così dentro da non ritrovarmi più nel tuo corpo che è il mio. Voglio che nessuno ti sfiori, nessuno, nemmeno il vento. 20.000 volte. Mi disse che mi amava, più o meno in ogni dove e in tutti i giorni degli inizi, che ero l'unica, speciale, col cartellino del per sempre appeso al collo, la sua ossessione, la sua famiglia, la donna da abitare, una frazione di piacere e via. Parole scritte, sussurrate, incise sulla bocca, rovesciata, intera in un silenzio di cotone, mare bianco in cui a volte sentivo d'annegare. Poi però ad un tratto non ero esattamente quella che voleva lui. Avrei dovuto prendere me stessa, dare il giro 20.000 volte fino a cambiare voce, faccia, fica, i miei pensieri, la sostanza dei miei sogni, perché che amore è, mia cara, se resti uguale a prima? L'amore ti trasforma e soprattutto devi meritarlo. Non è mica manna che piove senza reclamare il conto. Dimentica chi sei e diventa mia soltanto. Amen. E tu che fai? Ho chiesto una mattina limpida di gelo. Per me tu cambierai? No, di certo. Del resto basta una persona sola a farsi modellare. L'altra è il marmo, lo stampo di riferimento. E di lì a poco niente più passione. Un pezzo dopo l'altro l'amore, quanto decantato, si fece l'insecchito tutto senza più ragioni, perché ogni abbraccio si deve guadagnare e se non ti adegui sei di nuovo nulla, una tra le tante, una metà di mela masticata nemmeno tanto buona, uno sbaglio di valutazione. Meno male che lui però era clemente, così mi disse: se proprio vuoi possiamo rimanere amici. Ma una me che non mi pare di conoscere andò ingoiando tutte le mie lacrime e al posto mio sputò decisa un grazie, no, non ho abbastanza senso dell'umorismo per cogliere sorrisi dove il vuoto mi divora. Grazie. Sollevato in aria tra lo stupore delle onde sonore quando sembravi in fase calante, volgere già verso il legno del pavimento segnato, nonostante lo scetticismo di chi ci stava intorno, eravamo ancora sospesi per chissà quanto,
nessuno sarebbe tornato a terra prima dell'altro. C'è scritto e ho un titolo bruttissimo. E mi piacerebbe un suono brutto, il più brutto proprio per poter cominciare, perché si intitola Aborro. L'idea del vedo non vedo si cede.
che il mondo intero prepara sul faro della sera. E come dovrebbe, oppure non dovrebbe più muoversi, il tuo corpo caldo di donna, tutti hanno da dire, appellandosi a Eva, alla Madonna, alla saggia Sofia. L'idea del corpo che ho in corpo liberamente si ispira a me stessa, sciogliendo via la pretesa del mondo di dare forma assoluta alla donna, che sia giovane o madre o vecchia o chi per lei. E questa in particolare è una poesia d'amore che non pronuncia mai la parola amore, senza metafora. Hai chiesto come stai, ho risposto felicemente indifeso, e non importa se dovrò attendere il minuto che occorre per respirare questo tuo continuo venirmi incontro, perché siamo testardi, come il verde degli alberi sui rettilinei della mia città e belli, come la scoperta di una canzone al primo ascolto. Mentre il letto non fa riposo e le rane sulla punta dei nostri nasi scaldano ogni cosa prossima allo sguardo, noi rimaniamo fitti, senza trovare metafore, nel passare su tutto quello che spontaneamente ci appartiene, ed allontaniamo muri che non fanno case, giorni che non compiono anni. La visione dell'amore nascono i prossimi tre testi che vado a leggere. Le mie mani. Le mie mani che hanno toccato, ferito, sfiorato, ignominiosamente giocato, lusingato e apprezzato, tediato e poi mediato tra le cinque dita di un bacio, vorrebbero delle tue labbra ancora il declamare dei poeti che mille giorni ed una notte hai amato. Perché dicono che la vita senza amore duri come un fulmine, prima la luce e poi per terra il rumore. La tua bocca. Più buona è la tua bocca di ogni inarrivabile gesto, delle parole che strette strette fingono la rissa, la ressa di consonanti mute, nate sottili, umide e screpolate. Più buona è la tua bocca delle inaccessibili movenze, mancate alle lunghe vocali che negano il plauso, accettano la cura, il fato vissuto, privato, e avanzano sveglie tra le cedevoli sponde di vene legate, finite di spalle ai giorni. I tuoi piedi. Certo è duro anticipare con il pensiero l'arrivo di una sera cobalto e sperare di raggiungere a passo d'uomo i tuoi piedi stanchi per leggere nelle crepe dei talloni il desiderio nell'acqua di un insieme di parole strette, senza virgola, senza fiato, con i vestiti poggiati ai bordi di un pavimento che si fa specchio di lettere, mute, vicine, sordi e loquaci, poi lontane, un poco dentro, allo smalto turchino sbrecciato dalle ore, dai giorni, da ogni sessantesimo di tempo, minuto, secondo, finito, iniziato, distante da te e me, che riesco a fare. Liquido fra le vene, liquido il mio cervello che contrasta ogni momento in piena e traborda, tracima di viaggi, come un legame indissolubile, eterno, vivo, nuovamente, questi nostri più di 45 anni. Mi hai riportato a scrivere poesie che ti leggo. Nel dolore fraterno che ci affligge adesso, vorrei invidiare la tua metodica del bene, ma non ho più tempo per me. Ricominciare, svoltare, vieni a vivere con me. Sono tutte cose che hai chiesto al mio silenzio fermo sulla strada del mio ennesimo ritorno a casa. Grazie. E l'ultima, bravissima. Resta nell'unico colpo a vuoto di una roulette russa l'indicibilità del nostro amore. E grazie. Intitola Quadretto odontoerofico. Il mio dentista non usava i guanti, ma ora sì, mi avranno fatto appunti di igiene. Così ho sentito in bocca quel sapore di lattice. Mi ha ricordato la fica di una mia fidanzata poliamorosa,
leccandola spesso sentivo un retrogusto di preservativo altrui appena usato. Mi piaceva. Così, se non altro, mi sono distratto dal trapano, dallo specchietto, dagli strumenti ficcati fra i denti. L'amore si intitola Massenoi. Massenoi, facciamo un giro con la Vespa quando la scocco mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da 1 euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, ma pazienza, lui passa. Noi per mano, noi tu, come puoi pensare che ci manchi qualcosa? Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere, re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua gloria. Ci danna, ci danna, ci danna. Ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come in cuore e così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. La libertà, il valore che è la libertà, chi difende la libertà, chi ha perso la vita per la libertà, chi ancora adesso non ha i diritti che i nostri genitori avevano lottato per ottenere, noi li stiamo tranquillamente perdendo, a volte in silenzio, a volte ricattati e a volte invece non ci arrendiamo. Quindi il senso, il valore prezioso che ha, che è la libertà. E poi vorrei che voi faceste un applauso
ai nostri amici che ci hanno seguito. Magari un po' più forte, anche perché... un abbraccio per l'ansioso, il cielo per il prigioniero. Camminanti, c'è un cammino che lava l'anima, come il tramonto l'infuoca, lo stupore la paralizza. Il cammino è sempre nero di dolore e fitto, acuto come canto di sirena, immobile nell'acqua stagnante. Nel cammino si trovano briciole di pollicino, case di marzapane e lupi con ali d'angelo. Poi il sole aggredirà i rami e nell'eterna giostra delle nostre vite torneremo a gioire degli alberi, a illuderci di non finire come pagine bianche strappate alla morte. È da lì la vita, l'umido, il sangue, il fremito, urlo, silenzi infranti dal trauma del nascere. Ogni volto risuona, ma le parole no. Quelle svaniscono nel pozzo di infiniti voli. E domani per qualcuno sarà di nuovo sangue, vita e dolore della carne, di nuovo impulso, miracolo, vita del giorno che spira. Hai la faccia come corpi nudi di agonisciti. Anche il cane non ha la pianta di grattare sulla porta. Ha lasciato della calce viva a terra. La raccolgo. Verrà bene per qualcosa d'altro. Per dipingere il tuo viso, quello di una volta che ritorna a tratti canticchiando niente, è imbrogliato il giorno per il giorno. Se sapessi cosa ho visto ieri al bar di un Imper. Era un uomo sulla cinquantina che teneva un grugno storto sulla bocca, era un grugno di stagione malandata. Di seduto se ne stava con una ciambella cioccolata da imprecare ad un parcheggio vuoto. Io mi sono avvicinata e gli ho indicato la mia auto, come dire, non sei solo. E che questo non sia molto lo capisco. Avrei preso per la mano quel fuggiasco imbambolato dal silenzio di un parcheggio sordo, senza un suono, un odore di motore. Ecco, ora vuoi riprendere la tua faccia, che ha le gambe avviluppate, scarne come un quadro del Rushdie, farti segno e dirti, quella è la mia auto, e fermare il canticchiar di niente, il fastidio che hai chiamato giorno. Venti distratti ma costanti, fendono accuratamente rocce come lame sul legno, come a creare equilibrio.
luce. Scanalature dove passare, nuotare, posare. Giochi di parole rischiano di tagliare sottili, incostanti interpretazioni tagliano morbide intenzioni. Fendenti attraversano da parte a parte senza un'attenzione felina che ancora forse non ho. Bisticciare i vocaboli quando vorrei solo la tua bocca baciare. Lento il passo del cuore qui dentro, sembra quasi sia spento e contento certo non è. Con gli occhi in mezzo a milioni mi blocchi, mi senti ma non mi tocchi, un fiocco di neve tu sei. Così esco dal gioco, a piedi nel bosco, lontano da me. Profumo il pensiero di quel che conosco, tutto il non ricordo è parte di me. Lento il passo del cuore qui dentro, vivo e di nulla mi pento, mi nutro di ogni mia età. Ed esco dal coro, a piedi nel bosco, lontano da me. Profumo il pensiero di quel che conosco, tutto il non ricordo è parte di me. Lento il cuore risuona contento, tra lunghi capelli d'argento attendo chi amore vorrà. Imprescindibile, pressante, che non sono disposto a consegnare, salvare almeno gli occhi, come segno che dentro c'è ancora qualcosa da spendere, salvare lo sguardo, anche se nonostante non si abbiano più braccia né petto per sopportare, come due piccole luci a illuminare il cammino. So che con queste quattro pazze parole non cambierò la tua vita, né tantomeno il mondo, però se da questo momento filtra una speranza, come un fascio di luce che scappa dalle tue palpebre e raggiunge... E per quello è necessario, imprescindibile, pressante, essere disposti a salvare gli occhi, perlomeno, come segno che resta ancora qualcosa dentro da spendere, gridare, sognare, salvare lo sguardo, anche se nonostante non si abbiano più braccia né petto per sopportare, come due piccole luci a illuminare il cammino. E sembra più bello vuoto, perciò se ne vanno tutti, ogni volta. Grazie. E buon appetito.